Ciao ragazzi, facciamo una tazza, non c'è bisogno di usare le tazze non è possibile, vai ciò schifo a mirare non c'è bisogno di usare le tazze si può essere l'amore c'è bisogno di usare le tazze non c'è bisogno di usare le tazze Siamo a metà il nemico è in vantaggio Abbiamo conquistato l'obiettivo Charlie Abbiamo perso l'obiettivo Charlie Un kit sentinella è disponibile vicino alla tua posizione L'obiettivo Charlie L'obiettivo Charlie L'obiettivo Charlie Abbiamo conquistato l'obiettivo Alf Stiamo perdendo l'obiettivo Alf Abbiamo perso l'obiettivo Alf L'obiettivo Charlie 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 Ok, ok. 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 Vabbè si vedi di nuovo a tono su di un giugno Abbiamo perso l'obiettivo bravo Il nemico controlla tutti gli obiettivi Abbiamo preso l'obiettivo Stavo la dietro Stavo la dietro Stavo la dietro Stavo la dietro Abbiamo perso l'obiettivo Charlie Stavo la dietro Alla ho idea tutto il problema Stavo la dietro